Salve, sono Ciccio Sultano, ristorante Duomo a Ragusa. Dato che Ornella mi ha lanciato il guanto della sfida, io ho fatto una bella spesa, sono fiducioso. Vediamo come se la caverà. Chef, bella spesa, però qualcosa in più di giallo me la poteva mettere. Come proprio di giallo? Che fa? C'hai i peperoni, alla bottarga se la tagliamo, il limone, guarda quel bel ragusano. Sì, C'è anche però... la semola del couscous. Ok, faccio il couscous. Perfetto. Uso le verdure e uso il suo pollo. Perfetto. Va bene? Il mio pollo hai fatto un'ottima scelta. Grazie. Tu mi hai portata in giro per la Sicilia, io continuo in Sicilia, nel nostro territorio con i nostri prodotti, però è una ricetta che ha origini arabe. Facciamo un po' di couscous con le verdure di stagione, le mandorle ai pinoli che sono della nostra tradizione. Io ho già l'acquolina in bocca perché Ok, iniziamo. sono i miei gusti. Allora, peperone da arrostire, lo mettiamo in forno. Devo tagliare questo qua a cubetti, io nel frattempo taglio una zucchina. Perfetto. Non deve essere per forza perfettino, giusto? Un po' più piccola. Così? Sì, perfetto. Allora, l'unica cosa è che sembri un carretto siciliano con tutti questi... Sembravo Santa Rosalia. Allora, sono due le cose. O mi dai del tu, o mi dai del lei. Che mi vuoi dare? No, Siamo- ok, del tu. Vai. Allora, Io- un filo d'olio. Sarà alla fine, se no mi si No. ammoscia tutta la Sì. zucchina e non è bello. Il peperone nel frattempo ha cotto, quindi se puoi, per Grazie. favore, grazie. Questo proprio è un lavoraccio proprio da garzone. E sarà il mio yerzune. Ok. Allora, nel frattempo io prenderei una padella, metto la semola nella padella, metto un filo d'olio nella semola, perché adesso la andiamo a tostare, un po' di curry, un po' di cannella macinata al momento. Posso? Sì, sì, grazie. Questo deve essere molto grasso, se no ti abbandono. Vai sul fuoco? Sì, sì, Secondo me è pronta. Io ti vengo dietro perché non vorrei che poi bruciamo qualcosa, e la colpa è mia. Però guarda che poi può essere anche colpa tua, insomma. Allora, qui ora cosa mettiamo? peperone, un altro filo d'olio però prima. Nel tempo il couscous si tosta. Lo senti la temperatura con le mani? Sì, ancora non l'ha presa, no. Qui ho fatto un brodo con sedano, carota, cipolla classico, poi ho aggiunto un po' di cardamomo, ginepro e cannella. Sai che bisogna tostare il couscous quando si fa questo qui, come se fosse del riso. Ora, già siamo pronti con la tostatura, dobbiamo sì. bagnare. Per evitare di prenderci le verdure ci metto dentro un colino, un altro poco, un mezzo coppino. Io lo metterei sulla pentola che dà sempre vapore e rimane sempre caldo. Ok. Si riposa e buncia. Buncia. Gonfia. Tu lo vuoi molto cotto o ti piace croccante? No, io croccante, quindi direi che tra un mezzo minuto lo possiamo anche scendere. Mettiamo un po' di fiamma alta. Sì. Ok, il peperone, questo adesso che è pulito e non rischio di sporcarmi le ditine, lo posso fare. Ce la faccio. Oh, cara, i peperoni. Peperoni. Comunque mi stai facendo lavorare un bel po', Allora, il nostro pollo era sottovuoto. Intanto ci levo qualche pelletto. Sì, Posso? bruciacchiamolo. Dai, chef, la ricetta è facile. Se c'hai un commi come me poi è facilissima la ricetta, Diventa anche veloce. Prego. Ok? Ti do un po' di bergamotta, la maggiorana che non ci sta male, il rosmarino che non ci sta male, se vuoi un bouquet casini, eccolo lì. Li mettiamo dalla parte della pelle o dalla carne? Dalla parte della pelle. Promossa, vai. Ora questo qui lo mettiamo con la parte della pelle verso giù. Prendiamo un pochino, poco di aceto. Vai. Ce lo sgraniamo il couscous. Sì. Comunque io aggiungerei adesso pure le verdure. Prendiamo il pollo. A posto. Andiamo qua. Dentro è cotta. Ci siamo, chef. Questo qua è caduto. Com'è? Buonissimo.
farei giusto un minimo così, un pizzico di sale, un filo d'olio e finiamo. Allora, Impiattiamolo. Mettiamo un po' di couscous qui. couscous, un po' di verdurine, qualche fogliolina per decorare il nostro piatto. Ce la mettiamo qualche chicco di uvetta passolina attaccata, qualche pinolino pure? Sì. Ok. Io direi che il nostro piatto è pronto. Voilà. Posso assaggiare? Me lo merito, ho lavorato abbastanza, Sì. Dai. Buono. Chef, che dici? Posso assaggiarlo anch'io? Me lo concedi? Era mio, però, dai. Quindi chef, sono promossa? Sei promossa, anche se ho aiutato parecchio, più che parecchio, tanto, vabbè, dai. Allora, un lavoro di squadra, ce l'abbiamo fatta. Ce l'abbiamo fatta. Complimenti chef, Bene, grazie. Bene.